30 giorni con il Sacro Cuore di Gesù 10 giugno, la mormorazione Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen Prendi la vita di Gesù e leggila da capo a fondo Non sentirai da Lui neppure una parola di mormorazione Il suo cuore è sempre lo stesso Ha una parola dolce per i giusti e per i peccatori Una parola di tenerezza per i Suoi traditori Una parola di perdono per i Suoi carnefici Su tutti stende il suo manto benigno di carità Gesù, anzi, odia così tanto la mormorazione Che vuole stabilire appositamente una regola speciale Non giudicare Egli dice, se non volete essere giudicati Nella misura con la quale giudicate gli altri Sarete giudicati anche voi E perché osservi la pagliuzza nell'occhio di tuo fratello E non vali alla trave che sta nell'occhio tuo Or bene, che cosa fai quando mormori? Nascondi i tuoi stessi difetti Ti figuri una colomba, un agnellino E metti in piazza i difetti altrui Volesse il cielo che la tua lingua rispettasse almeno Quanti ti fanno del bene O sono migliori di te Quante volte invece non risparmi neppure le persone più pie Più venerande e più sacre Coprendole di ridicolo Sviando i fatti Cambiando circostanze E mettendo in dubbio Le stesse buone azioni e intenzioni Che dire poi Quando copri la mormorazione Col manto della lode e della compassione Che dire Quando non potendo intaccare le azioni altrui Inventi nuovi difetti O critichi le stesse virtù Che dire finalmente Quando la tua mormorazione Va anche più innanzi E diventa giudizio temerario Peggio Diventa calunnia Il ladro E meno colpevole di te Perché tu con la tua lingua Rubi l'onore e la pace Alle famiglie Che nessun oro di questo mondo Può pagare Non sai che la restituzione dell'onore altrui È ben difficile E che per conseguenza Tu con le tue calunnie Ti metti sulla strada Che porta dritto all'inferno Pensa un po' A tutte le anime Che hai avvelenato Con la tua lingua Pensa a tutte le maldicenze Che hai fatto nei negozi Negli uffici Nelle scuole Nelle lunghe giornate di lavoro Nelle fredde serate d'inverno Pensa a tutte le mormorazioni Che hai fatto sulle strade In casa tua Tornando dalla chiesa E magari anche in chiesa Dinanzi a Gesù Tu hai voluto condannare gli altri E intanto La condanna di Gesù Già ti pesa sul cuore Fai il proposito Di parlare bene di tutti Sempre Dappertutto Quando non potrai parlare bene Scusa almeno le azioni altrui Con le buone intenzioni Oppure taci Il silenzio E oro Prega il divincuore di Gesù Che ti aiuti a tenere a freno La tua lingua Amen Fioretto Mettiti in ginocchio Per qualche minuto di penitenza Di tutte le mormorazioni Che hai fatto Giaculatoria Si è amato In ogni luogo Il sacro cuore di Gesù Amen Atto di consacrazione Al sacro cuore Il tuo cuore, oh Gesù E' asilo di pace Il suo ave rifugio Nella prova della vita Il pegno sicuro Della mia salvezza A te mi consacro interamente Senza riserve Per sempre Prendi possesso, oh Gesù Del mio cuore Della mia mente Del mio corpo Dell'anima mia Di tutto me stesso I miei sensi Le mie facoltà I miei pensieri Affetti Sono tuoi Tutto ti dono E ti offro Tutto appartiene a te Signore Voglio amarti sempre più Voglio vivere E morire di amore Fa, oh Gesù Che ogni mia azione Ogni mia parola Ogni palpito del mio cuore Siano una protesta di amore Che l'ultimo respiro Sia un atto di ardentissimo E purissimo amore per te Invocazioni Al sacro cuore di Gesù Amore del cuore di Gesù Infiamma il mio cuore Carità del cuore di Gesù Diffonditi nel mio cuore Forza del cuore di Gesù Sostieni il mio cuore Misericordia del cuore di Gesù Rendi dolce il mio cuore Pazienza del cuore di Gesù Non ti staccare dal mio cuore Regno del cuore di Gesù Stabilisciti nel mio cuore Sapienza del cuore di Gesù Ammaestra il mio cuore Amen Che Dio ci benedica Faccia risplendere il suo volto su di noi E ci dia la pace Nel nome del Padre Del Figlio E dello Spirito Santo Amen Grazie a tutti